Paola, Chiara, dove siete? Gemelline di Shining? Chiara, ma anche tu sei senza voce! Combinazione! Oh, scusa, lo dice tua sorella! Oh, scusa, lo dice tuo papà! Scusa, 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 scusa! Ah, ma da dove siete uscite? Dal forno a microonde? Zincia, balenga! Ci chiamate Michael, addio! Chiara, un becera! Ma col chi? Michael, buongiorno! Fate le ruote di scorta della ruota della fortuna! Michael Jackson, immensa pirla! Ma se al suo concerto vi han fischiato anche con le sirene da stadio! Vero, vero, ci han fischiatissime! Che culo! Ma l'adorabile Michael ha capito che erano fischi di Godurria e ci ha preso per il suo prossimo tour! Michael and Paul in Cielo! E dove andate a farvi fischiare? A Los Angeles! Ancora le rispondi, a stagnoma! Oh, Mandela, prendila più bassa, eh! Sono venute qua da un'ora e già fanno le padrone del vapore! Ma sai che sei di un razzismo che fa inviti a Borghezio? Ma vengono qua a rubarci lavoro a noi! Mandatene i viari che c'è spazio! Zitta, mulino bianco! Di, cuntacchinte! Di, pulcinella! Ehi, gianduia! Eh, caprice de dieu! Ti facciamo lo shampoo con le catene della macchina? Sentite, trio benetton! Invece di litigare, perché non proviamo una canzoncina di pace? Dai, Piera, dacci la nota! Sì, sì! Ecco, metto il capo, son via! We are the world! We are the cicles! Children! Cicles! Cicles! We are the...